Non posso andare lì, non lì, non posso andare lì, non lì Riparo in arrivo, riparo in arrivo Le ombre vagano, le ombre vagano Li acceco, li privo di visione Li acceco, li privo di visione Boo, ciechi e morti Boo, ciechi e morti Via, guarda come scappano Guardati le spalle, Boo, ti credevi al sicuro Guardati le spalle, dietro di te, dietro di te Boo, ti credevi al sicuro Accidenti, teletrasporto fermato Accidenti, teletrasporto fermato Pensi di potermi uccidere Silenzio, silenzio, non sono solo un'ombra Non abbatterti, non cediamo di un centimetro Spezzerò l'equilibrio Devo riprendermi, non possiamo mollare ora Sono deboli, bene Sentite l'odore del panico Abbattiamo i loro muri Tenete la posizione Guardate come vacillano Devo resistere Raze, semina il panico Resta con noi Sabine Silenzierò il loro bridge Ti ucciderò, Omen Si comincia Sarò il loro incubo Sono ovunque Laceriamoli Estirpiamoli Li priverò della luce Codardi Fuggite Sto comprando Sto comprando Punto A Punto A Punto B Punto B Punto C Punto C Centro Centro Non posso Non posso Non ho cariche Non sono pronto Non sono pronto È stato divertente Dovevi stare al tuo posto Spike nemica disinnescata Un'altra morte Un'altra morte Liberare area Liberare area Ben fatto Ben fatto Ben fatto Saluti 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 Aiuto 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 Aspettate Aspettate Sabotare qui Sabotare qui Per lustrare qui Per lustrare qui Bloccare la visione qui Bloccare la visione qui No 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 Attenzione Attenzione Qui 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 c'è un'arma Qui c'è un'arma Spike qui Spike qui Al mio segnale Al mio segnale Controllo qui Controllo qui Avanziamo Avanziamo Raggruppiamoci Raggruppiamoci Scusa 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 Grazie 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 Sì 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 Nemici avvistati Nemici avvistati Nemico avvistato Nemico avvistato Pensavate davvero Di poter fuggire Al mio incubo Stolti umani Ritirata Ritirata Che tristi Inutili morti La storia Ti ha già dimenticato Sono morti Sotto i nostri stivali So bene Come finirà Mettiamoli a dormire Vado in A Vado in A Vado in B Vado in B Vado in C Vado in C Vado al centro Vado al centro Grave errore Che pena Addio Insignificante Cosa vi offro Cosa vi offro Muori Silenzio Spira Sparisci Fine Battene Folle Trapassa Basta interferire Esperimento completato Ora riposati Fine Scadente Scadente È finita Per ora Cinque morti È finita Ho ripristinato l'equilibrio Finalmente puoi lasciarti andare Spendete tutto Non teniamo niente Spendete tutto Non teniamo niente Riposizioniamoci Riposizioniamoci Sanno cosa significa avere davvero paura Glielo spiegherò io Fate la scelta giusta Anche se richiede sacrifici Se devo vivere un incubo Porterò con me i miei nemici Hanno paura della morte Dovrebbero temere ben altro Per chi piangeranno Quando sapranno che la morte è vicina Sabine Guarda che mostri siamo diventati Almeno tu hai della pelle per nasconderti Non morire qui Sabine Mi servono i tuoi segreti Hanno una guaritrice radiante Sento che si oppone all'equilibrio naturale Un altro me Quante volte sono stato lacerato Quante volte sono morto Dividersi Ah non possono capire che significa Fuori dai piedi Riposate Io resto di guardia Assaporate il momento Non possiamo fermarci qui Pensavate davvero di poter fuggire al mio incubo Ti saluto Non te lo aspettavi Mi serve Mi serve Servono cure Servono cure Non abbiamo la spike E la spike dov'è? Arrivo Arrivo Il portatore è morto Il portatore è morto Morti Inutili Stupidi Io sono l'Alfa E l'Omega Eliminiamoli Eliminiamoli Fuori quattro Fuori quattro Ricarico Ricarico Per un attimo ho ceduto Mi riposiziono Mi riposiziono Pensa Sabine Una volta usavi la tua abilità per curare Buffo Sage La vita che dai Ti chiedi mai da dove è presa? È stato terrificante Riesci a vedere il mio volto Cypher Ti fa paura Estinguerò il fuoco di Phoenix Avverto la tensione Allontanala tu Omen Il mio fardello è eterno Aspettate che li accechi E poi colpite Prima o poi qualcuno ci darà le spalle Farò in modo che ricordino che sono Solo umani Cercate le mie ombre Lì troverete rifugio Mi riprenderò ciò che è mio Addosso Addosso Sto risparmiando Sto risparmiando Ho lasciato la Spike Ho lasciato la Spike Spike piazzata Spike piazzata Ho la Spike Ho la Spike Spike qui Spike qui Seguite me Seguite me Posso vincere con poco Meno tre Meno tre La mia ultima è quasi pronta La mia ultima è quasi pronta La mia ultima non è pronta La mia ultima non è pronta La mia ultima è pronta La mia ultima è pronta Sempre attenti Non possiamo cedere ora Mi sento me stesso Prendiamoli Di nuovo La paura li acceca Poveri stolti Sperano di opporsi Bene Restiamo concentrati Di nuovo Proveranno dolore di nuovo Non abbiate pietà Non abbiate pietà